La poesia è l'anima dell'esistenza. Essa è frutto dell'unità interiore e conduce all'unità esteriore. Lo spirito poetico prova stupore per l'universo ed i dettagli della vita. Esso penetra gli abissi del mare, sorvola le cime delle montagne e, in sintonia con il vento e le forze della natura, partecipa all'effervescenza dei torrenti, capta sintonie musicali tra le fronde degli alberi, genera il genuino sentimento nostalgico, rievoca il fanciullino che è in ognuno di noi, riconcilia gli opposti, placa i tumulti dell'animo, accarezza gli alberi e gli animali, mantiene il sano distacco dal possesso e dall'avidità, predilige il silenzio e l'immensità, esplora incantato il microcosmo, si tuffa nel mistero della vita e s'acquieta nell'immensità del tutto.